Buonasera, vorrei leggervi stasera una poesia di Giovanni Pascoli. L'ho scelta perché inizia così, c'è una voce nella mia vita, quindi parla di una presenza nella nostra vita. Nel caso di Pascoli è la presenza della madre che era già morta sottoterra, che però ritornava a lui ricordandogli il suo nome e la sua vocazione, Giovanni, Svanì, come detto in romagnolo. E Giovanni rivive momenti tragici della sua vita, quando voleva buttarsi nel fiume Reno, quando era in carcere, ma quella voce lo risveglia. C'è una voce nella mia vita che avverto nel punto che muore, voce stanca, voce smarrita col tremito del batticuore, voce di una accorsa anelante, che al povero petto s'afferra per dir tante cose, poi tante, ma piena la bocca di terra. Tante, tante cose che vuole che io sappia, ricordi, sì, ma di tante, tante parole non sento che un soffio, svanì. Quando avevo tanto bisogno di pane e di compassione, che mangiavo solo nel sogno, svegliandomi al primo boccone. Una notte, sulla spalletta del Reno coperta di neve, dritto e solo, passava in fretta l'acqua brontolando. Si beve? Dritto e solo, con un gran pianto di avere a finire così, mi sento d'un tratto d'accanto quel soffio di voce. Svanì. Oh, la terra com'è cattiva, la terra che amara i bocconi. Ma voleva dirmi, io capiva, no, no, di le devozioni. Le dicevi con me, piano piano, con sempre la voce più bassa, la tua mano nella mia mano. Ridille, vedrai che ti passa. Non far piangere, piangere, piangere ancora chi tanto soffrì. Il tuo pane, prega il tuo angelo che te lo porti, svanì. Una notte, dalle lunghe ore nel carcere, che all'improvviso dissi: avresti molto dolore tu se non t'avessero ucciso ora, o babbo, che il mio pensiero dal carcere, come un lamento, vide il babbo nel cimitero, le pie sorelline in convento, e che agli uomini la mia vita volevo lasciargliela lì, risentii la voce smarrita che disse in un soffio: svanì. Oh, la terra com'è cattiva, non lascia discorrere poi, ma voleva dirmi, io capiva, piuttosto di un requiem per noi. Non possiamo nel camposanto più prendere sonno un minuto, che sentiamo struggersi in pianto le bimbe che l'hanno saputo. Oh, la vita mia che ti diedi per loro, lasciarla vuoi qui, qui, mio figlio, dove non vedi chi uccise tuo padre? Svanì. Quante volte sei rivenuta nei cupi abbandoni del cuore, voce stanca, voce perduta, col tremito del batticuore. Voce di una corsa anelante che ai poveri labbri si tocca per dir tante cose, poi tante, ma piena di terra alla bocca, la tua bocca, con i tuoi baci già tanto accorati a quei dì beati e fugaci che avevo i tuoi baci, svanì, che m'addormentavano gravi campane col placido canto e sul capo biondo che amavi sentivo un tepore di pianto, che ti lessi negli occhi, che erano pieni di pianto, che sono pieni di terra la preghiera di vivere ed essere buono. E allora quasi un comando, no, quasi un compianto, ti uscì la parola che a quando mi dici anche adesso, svanì. Arrivederci lunedì prossimo.